Sveccia Come nessuno la fa franca Comanda una gianca che Dei letti segreti è Piena di gente che mi ha un valore C'è la carriante che domicchia C'è Geremia che s'andeglia Ma c'è tu sempre pronto Oh, il biondo oh Il biondo oh Oh, il biondo oh Il biondo oh Il biondo oh La città si sta svegliando Le persone laboriose si lavano faccia, mani, orecchie e anche i denti E vanno a produrre ricchezza per altri che vanno a ritirarla E' l'ho spesa No, è l'ho spesa E' l'ho spesa Mi hanno incassati di soldi, eh? Senti come pesano Non mi va di trasportare valori senza scorta Specialmente con quel ladro in giro Quello che può volare Con tanti saluti da Super Chook, miei cari Predizione straordinaria La città sconvolta da Super Chook e il ladro volente Leggete le ultime notizie E' meglio che cambiangolo, qui c'è troppo vento E ci sono valide ragioni per credere che il ladro sia un pazzo Fuggito dal manicomio statale Un ladro che può volare deve essere molto pericoloso Ma di che ci preoccupiamo? Ci sono da rubare solo le pulci del cirano Non di meno, noi del gruppo TNT dobbiamo fare qualche cosa E' indispensabile fare un piano per catturarlo al più presto Non possiamo fare niente senza gli ordini del capo Lui ci deve dire che cosa fare Super Chook è il terribile criminale che stende le sue vittime E con la sua nauseante di catturarlo, staglio e cipolle Ecco eccellenza di un altro lubrificato Oh, chiudi il becco Lascia che dia il segnale a quegli idioti Pronto? E il cacao Vuole parlarci? Bene, andiamo tutti allora Ma che stai dicendo? Un'esplosione significa che viene lui Viene qui lui Non sarebbe meglio che la plebaglia venisse da te Risparderesti energie preziose Incomincia tu a dare l'esempio tenendo la ciabatta chiusa Poi il capo sono io E io decido come devo incontrare i miei agenti Non so perché, ma mi gira la testa Perché parli troppo Accidenti, sempre sveglio il celebarivo gruppo TNT Pronta a combattere Massa di saltroni rammolliti Sveglia E sull'attenti Agente Alan Ford Il bel mio tira Conte Oliver Mare di pata Cariapide Tutta trippa Ceremia Quanto è brutto Bob Rock Tutto rano Chirano Tutto pulci Qual è il primo dovere del gruppo TNT? Combattere il crimine Notte Edi Siete al corrente di superciocchi Certo Molto benissimo Perché d'ora in poi Il vostro obiettivo sarà catturarlo Capito? Quindi occhi aperti Seguire ogni traccia Seguire ogni pista Ok Mi metto sulle tracce dell'aglio con le cipolle Ma e allora con il superciocco? Che cipolle? Ho dato ordine a group Di preparare qualcosa di adatto e adeguato Nel frattempo io Me ne torno nel mio rifugio Appena avrò notizie Mi farò vivo Ma non sei già vivo adesso? Quando ti deciderai a tenere chiusa per sempre quella boccazza? Dopo di che rimba Non vorrei marciarti di rispetto Correndo prima Intanto in un'altra parte della città Pulire Sempre pulire E quando ho finito devo pulire di nuovo Un lavoro senza fine Non c'è rispetto per chi lavora Nessun rispetto Oh no La pausa di colazione No Accidentaccio Ma guarda che cazzoni Ho appena finito di pulire quelli con cianodutto come un porcino Ah non pulirò mai più Mai più Mai Bello Basta basta ho detto Basta basta Mi vuole rispetto per il lavoro Ne ho abbastanza di lavorare per questa plemaglia ineducata Basta Si basta ho detto Impareranno le loro spese Cosa significa avere la strada sporca Io non lavoro più ecco Non lavoro più Benvenuto Mr. Smith In che posso servirla? Si accomodi Si accomodi? Tu sai perfettamente quello che voglio Che sloggi da qui Sei pieno di debiti vecchiardo Guarda Tito Una catapecchia frequentata da scioperati che ti pagano a cambiali O paghi i tuoi debiti o sloggi è chiaro? Oppure li pago io i tuoi debiti e tu mi cedi alla catapecchia col terreno a due So che vuole fare è buttare giù tutto e costruirci un grattacielo guadagnando milioni Questo ristorante è una tradizione Mio nonno lo fondò poi mio padre continuò il lavoro e io porto avanti la tradizione di famiglia in questa nobile arte Ma sentilo Che dovrebbero fare i ricchi? Se non diventare più ricchi la situazione richiede un rapido intervento L'ipoteca scade tra una settimana O paghi o ti faccio scongrare col bulldozer e chimpasto insieme alle macerie Ti ho avvertito uomo avvisato mezzo a comparto Non ti preoccupare amico ricco Superciuc è pronto ad aiutarti e molto bene anche Non dubitare Arriva Superciuc È tutto bene Scusate signore siete forse venuto per cercare qualcosa Ma che sei tu che vuoi opporti al progresso? Ti vuole trasformare questa lurida topaia in una splendente trattacielo Sei un pazzo, uno scriteriato Non puoi apporti alla civiltà Ora vedrai cosa so fare Ma ferma non può fare questo, non può Si sta sbavazzando una botta intera Vuole rovinarmi Ma che bella vista Veramente molto divertente Via le catapecchie sporche ed abitate la gentaglia Largo al progresso dei ricchi Finalmente Anche noi abbiamo il frigorifero Per la miseria ho dovuto firmare 30 chili di cambiali Ma adesso abbiamo anche noi il prodotto di consumo Così consumeremo molta più luce Guarda c'è il posto per il burro E anche per la frutta E per le uova Oh era una vita che l'aspettavo Papà che cos'è il burro? Che cos'è la frutta? Che cosa sono le uova? È roba che si mangia bambina mia Ma che sta succedendo? Che ho paura Che siete? Che cosa vuoi? Sono superciucca Voglio il frigorifero Stragioni come voi non devono avere luce Nessuno può fermare superciucca Ehi guardate Un frigorifero che vola Ma che frigorifero? È superciucca Presto, presto La bici volante di Grun La bici volante di Grun Nessuno può fermare superciucca Superciucca non dà tregua Ecco l'elenco delle sue ultime imprese Ha derubato una vecchietta della dentiera d'oro Ha sottratto le mance di un fattorino Ha asportato una cassetta delle elemotine Ha rubato le zanne d'avori a un elefante E chi più ne ha più ne metta Grunt, vecchio e incapace La tua radio è andata in fumo È possibile che tutto quello che fai Si deve rompere Ehi vecchio rimba Dovresti saperlo Che ogni invenzione di Grun È esplosiva Non è esploda la radio? Mi perdoni eccellenza La riparevo Ripara anche il tuo cervello Già che ci sei vecchio babbeo E la macchina anti superciucca Che punto è? Eh quasi pronta eccellenza Devo solo metterla a punta e collaudarla Collaudarla? La gente lavoriosa torna a casa per il meritato riposo Tutti dormono O quasi Fuori tu di sgomberare È ora di chiudere Ma non abbiamo ancora finito Finirete un'altra volta Più li tratti male li fai mangiare di peste Più sono contenti Lo diceva mia nonna Anche questa sera Tanti fai dollaroni In casso record Ma chi è? Ehi Il portino della mia vita Con questo malloppo vi brodano a babbo I prossimi cento o tre anni Ehi Ehi i miei soldi Ehi Anche oggi un bel pienone Oh Sarà un ricardatario il signore desidera Lo spettacolo è appena cominciato Oh Supercius non perdona Nemmeno di notte Dannazione Dannazione Bisogna prenderlo Non possiamo aspettare Dunque come dico La nostra pazienza è giunta al massimo Non possiamo più permettere Che Supercius scorrasse liberamente Ma Supercius vola È molto difficile catturarlo Perché non manda il pennuto linguaciuto? Lui ha le ali Ma al tempo Al tempo Gli agenti in missione avranno questa volta il mezzo per compensare Questo handicap group Mostra il funzionamento Subito eccellenza agli otini Ecco qui Si tratta del pacco super mollecciato Che permette di volare Certo Questa è la solita super cavolata del nostro super scienziato Invece non è una cavolata Basta il premetto potoncino Al calpa group Fa anche vedere le stelle Passiamo alla dimostrazione pratica E tra attacco sotto scarpa Scattare Com'è attenti Una volta fatto Dimensione di gruppa che funziona Vecchio scemo Qua vi imparerai Che certi esperimenti si fanno all'aperto Vieni giù adesso Chi la fa l'aspetti Hai visto che è così Basta con le ciance perdiano Agenti TNT Alan Conte Grump Bob Rock Preparatevi ad un giro di ricognizione Presto Appuntamento al tramonto Nella palestra dell'ardimento Forza mettete i tacchi super molleciati Fate presto Vai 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 Pronti Al posto Vieni Che fortanza ragazzi Torniamo al rifugio e dormiamo fino al tramonto E noi due che cosa facciamo? Beh Sorveglierete il negozio fino al tramonto Possibilmente stando con gli occhi aperti Ti ho chiesto qualcosa Il tuo ordine era incompleto Ripa E distetta Non possiamo dormire Quel pappagallaccio ha detto di stare con gli occhi aperti Accidenti Non faccio che girare a vuoto Di super chuk Non si vede nemmeno la sua dallata ombra Al ladro Al ladro Il mio baracchino I miei gelati Il mio incasso Tutto mi ha rubato Tutto Tutto Ladraccio E lui Super chuk Questa volta non mi scappa Accenti emissioni esplorativi Manca Manca la gente Agente Alan Ford Non è ancora io entrato Dalla sua missione Eccelezione Che strano E' sempre Punto Alan Mi ha neanche fatto Un buchetto Per terra Agente Alan Ford Rispondi Che diavolo è successo Beh io Super chuk L'avevo preso Poi si è sfilata la scarpa Eccola Mi è rimasta in mano La scarpa di super chuk Potrebbe essere un modo Per raggiungerla La facciamo Fittare Al girare E tutto sarà Un giochetto Da bambini Questa è via E' super chuk Prendetelo Adosso Parturiamolo subito Eh Col cavolo Che mi prendete Dove sta Sembra svanito Nell'aria Scusi Spazzino Ha visto Un tale Con un mantello Rosso Io vado Alla mia spezzatura E basta Ne ho già Abbastanza Di cavoli Per conto mio E così E' svanito L'aria E vabbè Pensa alla salvia Come si mangia Io adesso Vorrei mangiare Del caviale Come antipasto Con salmone Affumicato Del prosciutto E una bistecca Alla fiorentina Al sangue Con contorno Di funghi Ma Oh E funghi Porcini E dopo i funghi Un dessert Bagnato Con champagne Poche storie Qui c'è i menù Del giorno Brodo per tutti E un cavolo Da tirare a sorte Avanti giocate La carta più alta Vince Un sei Sette Otto Ho vinto io Un momento Manca il cirani Nove Cavolo Ha segnato Spero che almeno Il numero uno Faccio una dieta Come noi Sì sì Il menu Non era male Però la ragusta Era un po' troppo cotta E lo champagne Non gelato Al punto giusto Avanti Passiamo alla carne Carta più alta Vince Asso Piglia tutto Pusca via Tu hai già mangiato Asso Carne a segna Volete un assaggino? Sì Sì E' una montata Efficiente Televisore Guardi che linea Che perfezione Tecnica Mettila in funzione No Voglio vedere i cartoni animati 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 Ed ecco le ultime notizie Voi Non vedo il conte Dove diavolo si è cacciato? E' andato a prendere il giornale Mi scusi eccellenza se non posso risolverla Sono di ground pressure Dove? Dove? L'ho visto finalmente quello che tutti i giorni mi frega il giornale L'ho visto entrare qui Davvero? E saprebbe descrivere questo ladro di giornali entrato qui? Un tipo alto con bombetta e monocolo e grosse basette nere Un tipo molto distinto E mi sembra che tra i presenti ci sia qualcuno Con bombetta Bombe Petardi Dinamite O similari Ho preso un accantonato Me ne vado a razzo Riarriba la palesignola distinto in bombetta con monocolo e basette urina Sentite qui Le autorità cittadine hanno stanziato una taglia per la cattura di Super Chuck La taglia è di 10.000 dollari Una bella sommetta Anche se non è il futile guadagno lo scopo del gruppo TNT Vero Conte? Curioso questo ladro Ruba ai poveri Ma anche Robin Hood lo faceva La storia ufficiale dice che Robin Hood rubava i ricchi per dare ai poveri Niente di più falso La verità è molto differente Sì caro Conte E io posso raccontarvela In modo chiaro Facciamo un saltino indietro di qualche annetto E vediamo come non ci fosse più Raia che non venisse regolarmente derubata da Robin Hood Poiché l'omaggio floreale era riservato a ricche donzelle che corteggiava Nei si salvavano i fruttivendoli regolarmente depredati da Robin Hood Che ne faceva omaggio ai mariti delle sue donzelle Un giorno gli parlai chiaro Amico mio gli dissi Rubare ai poveri per dare ai ricchi non torna a tuo vantaggio Lui mi disse francamente che i poveri gli stavano sulle scatole Perché erano brutti e sporchi In altre parole preferiva i ricchi Fu così che alla fine di aver fama tra la posterità Mi commissionò un lavoretto da fare eseguire da un menestrello Una specie di Bob Dylan dell'epoca Che raccontasse in giro Le gesta di Robin Hood Che rubava ai ricchi Per dare ai poveri E ora la storia con Super Chuck si ripete Anche lui ruba soltanto ai poveri Accidenti la tua storia l'ha fatto L'effetto di un gatto soppurifero Cialtroni Masse di cialtroni Sommacchioni Io mi sforzo di erudire il popolo E voi in cambio che cosa fate? Dormite In genere si dorme quando si ha sonno O quando vengono propinate delle panzane di scarso interesse Nasone Ti va a fare una vicognizione Col cane da tartufi del gruppo TNT Me lo prendo ed esco di qui E allora con Super Chuck? Ormai quel puzzolente ha i minuti contati Ho un ottimo piano per incastrarlo Ah! Quanti minuti ha Super Chuck? E che ne so Pennuto è sciocco e presuntuoso È un modo di dire come tanti altri modi di dire Che rendono l'idea Allora perché non dire che ha le ore contate? Tu hai le ore contate Purtissime Se non più di secco Questa signori è la macchina meravigliosa Che ho preparato per catturare il terribile Super Chuck Si basa su un chiaro principio di instabilità L'acqua super magnetizzata L'acqua così trattata dalla mia macchina Emane degli autori misto finaccia Cipolle e aia Che attirerà il panzito E questo sarà la sua fine Perché non farà più il potere della sua piattata E senza la sua arma micidiale Catturare Super Chuck sarà uno scherzo Lo cattureremo con estrema facilità Ma eccellenza mi permetta Ma come lo faremo a venire qui? Verrà Verrà La radio ha detto che Super Chuck è stato a sua volta derubato Dopo che aveva rubato in una gioielleria Ma ecco che cosa serve l'esperienza Anche la tresca dei partecipanti al gruppo TNT Questa volta il caro conte ci ha messo il suo zampino E vedrete che tutto andrà bene Sta arrivando Mi ha seguito L'operazione gioielleria ha funzionato come un orologio Salto Grump Attiva la macchina Alanti Grump L'abbiamo preso Ehi Sono bolle di sapone Un macchinario così complicato per fare bolle di sapone Pedro Che sta succedendo allora? Non avevo olio Ho duplificato la macchina con sapone Ci scappa Ci scappa E' imprigionato nella bolla di sapone Non lasciarlo scappare Dallazione per tutti i diavoli Grump si può sapere perché le tue invenzioni non funzionano mai Tutto si è risolto in una bolla di sapone Giusto agente Ford Sfortunatamente in quella bolla c'è Super Chuck Il bandito dalla piattata mortale Ce lo ritroveremo ancora fra i piedi A proposito Conte Oliver Quei gioielli che abbiamo preso Dove li ha messi? In salvo, Carlo Ho provveduto a nasconderli In modo appropriato Così che Super Chuck non ci potesse mettere sopra le mani Ottimamente Conte Oliver Ha fatto benissimo a nasconderli Ma ecco, vede, credo che se li terrò io Non correremo il rischio che magari debbano Deteriorarsi Vede, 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 vede Vede, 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 vede